Leolo Bianco si è commossa, Maurizia Cacciatori si è commossa Tu per la settima volta ti commuovi e c'è anche tua nipote che metà delle coppe non le ha viste Beh, bello, bello, ci credevo, ci credevo tantissimo Ero sicura della forza che aveva questa squadra E oggi l'abbiamo dimostrato, proprio qua a Berlino Dove ieri dicevo che ho vinto il mio mondiale 17 anni fa E me lo ricordo bene con questa settima Coppa Campioni Ripetilo? Sette Sai che hai vinto più di Messi, più di Cristiano Ronaldo? Bene, sono contenta, scusami ma sono un po' emozionata Facciamo vedere gli occhi di Francesca Inquidiamo gli occhi di Francesca Piccinini perché sono spettacolari Grazie caro Ciao C'è solo, guarda, mi fermo un attimo, Marcello, se la puoi tenere perché c'è anche Leo Lobianco che era emozionato Non so cosa voglia dire all'amica Francesca Vabbè, complimentissimi, Franci, veramente vederti ancora lì a vincere e a prenderti una Coppa che non so quanti hanno vinto, forse nessuno Davvero, incredibile, bellissimo per tutti, per te Ho visto la Sogut, ho visto la Lubianco E bene, mi hanno aiutato anche loro sicuramente Bello, bello tornare anche, insomma